I promessi sposi. Un paleo ed una palla stavano con altri balocchi in un cassetto e il paleo disse alla palla se ci sposassimo da che stiamo nello stesso cassetto ma la palla che era ricoperta di marocchino e pretenziosa come lo sono spesso le belle signorine non gli diede nemmeno risposta. Il giorno dopo venne il ragazzino cui i balocchi appartenevano dipinse il paleo in rosso e giallo e vi picchiò un chiodo con la capocchia d'ottone e così il paleo girando faceva una magnifica figura vede fece egli alla palla che cosa ne dice ora non vuole che ci sposiamo siamo fatti l'uno per l'altro e la salta io ballo nessuno potrebbe essere più felice di noi. Ah lo crede davvero replicò la palla ma non sa che mio padre e mia madre erano pantofole di marocchino e che io ho un turacciolo in corpo? Sì ma io sono di Mogano disse il paleo e mi ha tornito il borgomastro con le sue mani. Egli ha un tornio in casa e ci si è divertito tanto. È proprio vero domandò la palla. Possa io non ricevere mai più colpo di frusta se dico una bugia dichiarò il paleo. Parla bene lei disse la palla ma io non posso sono quasi fidanzata ad un rondone. Ogni volta che vado su per aria il rondone mette il capo fuor dal nido e grida. Di di sì di di sì. Dentro di me ho già detto sì e quindi è come se fossimo fidanzati ma glielo prometto mai mi scorderò di lei. Questo mi aiuta di molto esclamò stizzito il paleo e non si parlarono più. Il giorno dopo la palla fu tolta di lì. Il paleo la vide volare alto per aria come un uccello sinché gli occhi non poterono più seguirla. Ogni volta ritornava faceva un nuovo salto appena toccava terra. Fosse desiderio di risalire o fosse il sughero che aveva in corpo la nona volta però la palla rimase su e non tornò più. Il ragazzo la cercò e la cercò ma via era andata e via rimase. Lo so ben io dove è andata sospirò il paleo. È andata nel nido delle rondini ed ha sposato il rondone. E più il paleo ci pensava e più si sentiva tratto verso la palla. E appunto perché non la poteva avere il suo amore cresceva. Il fatto poi che s'avesse preso un altro dava al caso un carattere particolare. Il paleo girava intanto su se stesso e brontolava ma pensava sempre alla palla che nella sua mente diveniva sempre più e più bella. Così passarono parecchi anni e questo suo era divenuto ormai un antico amore. Il paleo a dir vero non era più giovane ma un giorno lo odorarono. Non era mai stato così bello. Era divenuto un vero paleo d'oro e girava che era un piacere sentirne il ronzio. sì era proprio bello. Una volta però diede un balzo troppo alto e addio il mio balocco. Cerca e cerca si frugò dappertutto persino in cantina ma non fu possibile ritrovarlo. Dove era andato? Era saltato in un immondezzaio dove c'era ogni sorta di rifiuti. Torsoli di cavolo, spazzature, rottami, calcinacci caduti dalle grondaie. Un bel posto davvero per un par mio. Qui la mia doratura sarà presto belle andata. Povero me, tra che mucchio di cenci son capitato. E sbirciò di traverso un rossolo che gli stava troppo accosto e un certo cosino rotondo che sembrava una mela vizza. Ma non era una mela. Era una vecchia palla rimasta per anni sulla grondaia del tetto e mezzo sfasciata tant'acqua aveva dovuto bere. Dio sia lodato, ecco almeno uno della nostra società col quale si potranno barattar due parole. Disse la palla e guardò il paleodorato. Io sono di marocchino, fui cucita dalle mani delicate d'una signorina ed ho in corpo un turacciolo. Ora però nessuno lo direbbe. Ero sul punto di sposarmi con un rondone ma purtroppo andai a cadere in una grondaia dove rimasi cinque anni e l'acqua per poco non mi affogò. Certo che per una fanciulla da marito cinque anni sono molti. Ma il paleo non disse nulla. Pensava alla sua antica innamorata e più stava a sentire più si convinceva che era proprio lei. In quella venne la domestica per ruotare la cassetta delle spazzature. Oh guarda! esclamò. Ecco qui dove era andato a finire il paleo. Il paleo tornò in salotto e fu rimesso in onore. Ma della palla non si sentì più parlare. Né il paleo fece mai più cenno del suo antico amore. L'amore passa quando l'innamorata è stata per cinque anni in una grondaia ed è tutta rammollita dall'acqua e nemmeno la si riconosce quando la si incontra nella cassetta delle spazzature.